www.michelangelo.com E per questo molto ti sarà perdonato Sono sicuro che siete venuto perché dovete cominciare un grande lavoro Devo trovare del marmo per la tomba di Papa Giulio Il campionato Papa è un illustre esponente della famiglia della Rovere Non tutti della Rovere sono persone per bene ma Paragonate i medici Lo voglio, lo voglio tutto in te È pazzo bro Sì, sono pazzo Micelangelo Ascoltami con attenzione Ora che c'è un Papa Medici potrebbe succedere di tutto Tu credi che noi permetteremo di installare questa montagna di marmo Dentro la Basilica di San Pietro? Se non vuole fare la tomba la farà qualcun altro Ma io a te ti ammazzo Tutta questa bellezza Non merito queste creature Che c'è un Papa profbo Che c'è un canale Che c'è un incompetone Che c'è un'espero Che c'è un'epid Lazario Che c'è un'epidость